Quando sono arrivata a Milano, ho dovuto imparare a essere italiana. La fortuna della nostra famiglia è costruita sulla fabbrica. Grazie. La vita è crescita e deve essere cambiato. All one has to do is alter one's way of viewing it Emma All one has to do is take a look at the image of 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 the image of